Più di 2.300 i morti solo nello stato di New York. Al ritmo attuale del contagio, avverte il governatore Cuomo, abbiamo respiratori solo per altri 6 giorni. Il corrispondente Claudio Pagliara. 50.000 casi, 1.300 morti, il virus galoppa a New York e le strutture sanitarie sono allo stremo. Siamo in prima linea, in guerra, una guerra sanitaria. Immagini dall'epicentro del sisma. Questo è un ospedale di Brooklyn. Ogni centimetro è prezioso. Tra le barelle lo spazio è così ridotto che si cammina a stento. Pregate per noi, sosteneteci. Abbiamo bisogno di camici, di guanti. Sono già almeno 300 gli operatori sanitari che hanno contratto il virus per mancanza di adeguate protezioni. Un gruppo di medici ha postato un video rivolto a chi ancora prende alla leggera le raccomandazioni delle autorità. Lavoriamo con lo stesso personale di prima, ma con molti più pazienti. Li allineiamo sui letti, cerchiamo di intubarli. Giovani, restate a casa. La superpotenza è in quarantena, devastanti gli effetti sull'occupazione. 6.600.000 americani hanno chiesto il sussidio la scorsa settimana, il doppio della settimana precedente. Ma c'è anche chi deve lavorare a rischio della vita. New York ogni sera alle 19 per 2 minuti rende omaggio con applausi e rumori ai tanti anonimi eroi di questa crisi, come questo addetto alle pulizie. È bello, è stimolante, mi motiva a fare il mio dovere. La Cina